Si chiama Mickey Sumner, 33 anni, ed è la figlia primogenita di seconde nozze del VIP più importante che ha scelto il Valdarno come residenza. Suo padre si chiama infatti Gordon Sumner, in arte Sting, il solista dei mitici polis che ha scelto di vivere in Toscana e precisamente a Villa Il Palaggio, nelle campagne di figline Valdarno. Ebbene, questo sabato 1 luglio, Mickey si sposa, si unirà in nozze nella Villa Toscana del Padre con l'imprenditore della musica Chris Katrovitz, discografico di Los Angeles, il suo fidanzato da due anni. Matrimonio super segreto fino ad oggi, quando la voce delle nozze VIP si è piano piano diffusa in tutto il territorio, anche se per il momento le grandi testate del gossip non ne sono al corrente. Per festeggiare la prediletta di Sting sono già in zona star del G7 internazionale, stelle del calibro di Dustin Hoffman, grande amico di Sting, mai mancato nelle grandi occasioni della famiglia Sumner. Impossibile sapere i dettagli della cerimonia, con tutta probabilità Mickey si unirà in nozze nel giardino della casa del padre. Sappiamo che dagli States, dall'Inghilterra e dal resto del mondo stanno arrivando cantanti, attori, registi e premi Oscar di cui al momento non conosciamo i nomi. Ma Filini è ormai in fermento. Toscani e filinesi, cuochi del ricevimento, artigiani, designer del posto a lavoro per allestire il wedding planner. Impossibile tenere super segreta la notizia che lentamente si è fatta strada tra la gente semplice di questa campagna valdarnese. Piene le strutture agrituristiche del circondario, del palagio, indaffarate ad ospitare grandi personaggi del mondo della celluloide. A riempire le camere delle strutture ricettive, anche molti bodyguard che proteggono i grandi divi del mondo, giunti in quel di Filini a festeggiare gli sposi più VIP dell'anno.